Benvenzione degli oggetti sacri Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Il Signore sia con voi Preghiamo Via Onnipotente ed Eterno Prendi eccessione della Beata Vergine Maria Regine della Pace Ti preghiamo riversa la tua benedizione su di noi i tuoi servi Su tutti i tuoi fedeli che chiedono la tua benedizione Affinché per mezzo di essa tu li protegga Li accompagni nella vita Li aiuti nelle difficoltà E li incoraggi nella disperazione Ti preghiamo Signore Volgi il tuo sguardo e stendi la tua potente destra Su tutti gli oggetti di devozione Che i tuoi fedeli stasera hanno portato Affinché vengano benedetti i crocefissi Le statue, i rosari, le immagini Le medagliette, le catennine, le candele I vestiti per gli ammalati Il sale, l'acqua, l'olio ed ogni altro oggetto Rivessa in esso il Signore la forza del Cristo risorto Affinché per mezzo di loro i tuoi fedeli Siano protetti da ogni peccato e vizio Che ogni paura esca dal nostro cuore Fa che siamo liberati da ogni maledizione E possiamo sempre godere la tua pace Per Cristo nostro Signore Poi vostri getti sacri Benedico Dio onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo Preghiamo adesso per l'anima Preghiera per la guarigione Preghiamo la guarigione Alleluia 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 Signore Signore eccoci davanti a te Tu hai detto Io sono con voi In tutti i giorni fino alla fine del mondo Gesù Sveglia in noi la fede Che tu sei con noi In questo momento Qui Tu sei ovunque Accresci mia fede Gesù La fede nella tua presenza Tu mi dici Non temere Io Sono Coraggio Signore ti presenta Mie paure Paure davanti al futuro Accresci mia fede Signore Crede che a Dio nulla è impossibile Gesù Gesù dammi questa fede La fede che è più forte della paura Signore tu mi dici Non preoccuparti Angosciamente Signore Signore dammi questa fede Tutto metto nelle Tue mani Di mettere Me stesso Mia famiglia Nelle Tue mani E non preoccuparmi Angosciamente Vedendo che andrà tutto bene Signore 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 Dammi questa fede Signore tu mi dici Credere Credere nella presenza misericordia e perdono divino Signore Accresci mia fede Per credere Che tu Non mi rigetti Signore mi perdona Che Dio mi ama Dammi questa fede Signore Gesù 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 credo Gesù credo Signore mio E mio Dio Non mi ing但是 Grazie a tutti Alleluia, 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 Alleluia. Gesù dice, creati puri di cuore, loro guarderanno Dio. Il cuore non è puro. Io vedo spesso solo quello che è negativo. Vedo le loro debolezze. Vedo solo i spagli. Vedo solo la pagliuzza nell'occhio del prossimo. E voglio togliere quella pagliuzza. E voglio cambiare gli altri. Non vedo me stesso. Non vedo la trave nel mio occhio. Gesù, apri i miei occhi. Purifica il mio cuore. E posso vedere quello che è positivo nel prossimo. Apri i miei occhi. Purifica il mio cuore per poter vedere cose positive nei membri di mia famiglia. Per poter vedere quello che è positivo in ogni uomo. Qualche volta sono scontento. perché non ho abbastanza per la vita. Ma perché vedo solo quello che mi manca. Non vedo quello che ho. Ci sono tante cose. Ci sono tante cose. Per tutto quello che c'era nella mia vita e nel futuro. Gesù, ti ringrazio. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Thank you Jesus Thank you Jesus Thank you Jesus Thank you Jesus Alleluia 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 Qualcuno mi offende Fa del male e io sento dolore Ma anche io offendo qualcuno Qualche volta inconsciamente Tu vuoi che io perdono Scori Scori attraverso di me Invece Gesù io Fermo quando non perdono Blocco il tuo amore Adesso mi arregolo Con la regola Come loro a me così io a loro Tu mi inviti A fare diversamente Che sia come Dio A me così io a te Signore Dammi questa grazia Affinché posso vivere secondo questa regola Come Dio a me così io a te Signore Dammi questa grazia Il perdono La grazia Per donare Per provare la bellezza Il perdono Dammi amore Signore Amore che purifica mio cuore Gesù Gesù dammi amore Amore verso la persona Che mi ha fatto del male Dammi l'amore verso la persona La quale non riesco a perdonare Dammi l'amore verso la persona che non sopporto Cresce Quella che per me accroce Dammi amore Gesù Gesù dammi amore Gesù dammi amore Gesù dammi amore Gesù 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 Alleluia, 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 Alleluia. Gesù, tu mi inviti ad uscire dalla schiavitù in libertà. Adesso ti presento tutto quello che mi imprigiona. Apri i miei occhi finché questo posso riconoscere per scoprirlo. Ti presento tutte persone imprigionate, diverse dipendenze. Spesso siamo schiavi alle cose. Ci sono tante cose per la vita. Io sono schiavo alle opinioni se qualcuno mi dirà qualcosa. Siamo schiavi alla droga, all'alcol, ai giochi d'azzardo, le cose amorali. Ai pensieri negativi, ai sentimenti negativi e all'odia. certi mezzi, tipo televisor, computer, ha diverse abitudini. Signore, liberaci. Liberaci, Gesù. Portaci da questa schiavitù, Signore. Signore, attraverso il deserto portami in libertà. Signore, Gesù. Signore, Gesù. Signore, Gesù. Signore, Gesù. Signore, Gesù. Alleluia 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 Gesù, tu ci invidi ad accettare la croce. Prendi tua croce. Signore, dammi questa grazia a provare a accettare la croce. Questo accettare la croce che mi porta alla pace. Quella che trasforma la pace. Gesù, dammi questa grazia ad accettare me stesso, ad accettare l'altra persona che è la croce per me. Dammi questa grazia ad accettare malattia, accettare handicap, sconfitta, accettare mio passato. Dammi questa grazia al Signore ad accettare la croce finché mia croce si trasformi in benedizione. Gesù, grazie per la croce. Il corpo e l'anima Signore, benedici loro. Il Signore sia con voi. Per intercessione della Regine della Pace vi benedica. Grazie. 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 Grazie.